Mi chiamo Adrianna, benvenuti sul mio canale ASMR. Oggi leggerò alcune poesie scritte da un'amica chiamata Eroline. Sotto taggerò il suo account Instagram. Spero che vi piacciono tutti. Scusa se pronuncio qualcosa in modo errato, sto ancora imparando la lingua. Hi everybody, welcome back to my channel. Today I'm going to be reading some poems written by a friend from Instagram. I will be linking her account down below in my description box. I hope you guys enjoy, and I'm sorry if I pronounce anything wrong. I am still learning the language, so this video will be in Italian. Costruisci la tua vita sul filo di un rasoio e poi ti chiedi perché non riesci a vivere. Hai mai notato quanta bellezza c'è nelle mani di chi non si accarezza mai? Guardo le lacrime scendere copiose dagli smeraldi che porti sul viso. Guardo le lacrime e mi rimbalza addosso l'idea che potresti versarle per me. Sorrido, consapevole di non essere in grado di insinuarmi nella tua testa talmente tanto da darti motivi per piangere. Coglierei le tue lacrime, lo sai, che tu solo ti sforzassi di versarle per me. Piangi, dicendo che l'amore non dovrebbe solcare la tua anima, facendoti del male, e nel frattempo ogni tua scusa è buona per disprezzare il tuo nome. Cerchi l'amore di cui necessiti, negli uomini e nelle donne, che ti capitano al tiro, perché nello specchio non lo trovi mai. A cosa potrà servirti la collezione di maschere che accuratamente conservi se puoi, quando ti chiedo di farmi un sorriso sincero, tutte le tue maschere messe insieme non sono in grado di creare neanche una smorfia compiaciuta? Ti intrecci i capelli, piano, e con estrema cautela mi spari alla spalla. 20 volte ancora potresti rifarlo ed io non batterei ciglio una volta. Ti avvicini, mi copri la ferita, cerchi di fermare il sangue. Scusa, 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 non volevo colpirti per davvero. Ti sorrido, ma certo che volevi. Sì, sciocco, ma in fronte, lo sai che ti amo. Chiudo gli occhi e lascio che il mio corpo si prosciughi. Tutto, amore mio, ma non questo. Calpestami, dissanguami, uccidimi, ma non amarmi mai più. Maledetta la mia mente, io chiudo gli occhi per non pensare ed è così che i miei pensieri prendono forma e colore. Che sia la mia mente maledetta, poiché ha trasformato anche il mio sonno in una triste realtà, fatta di speranze con le ali rotte. Sono 97 giorni
che non scrivo. La vita mi corre davanti ed io non sono mai al suo passo. Un gatto mi gironzola intorno, ben attento a non toccarmi. La menta che avevo sul davanzale è appassita. Il tempo mi gioca brutti scherzi, tipo continuare a scorrere. Ed io non scrivo. Mi guardo intorno, fuori c'è il sole. È una bella giornata per tornarsene a dormire. Per infiniti giorni hai lasciato che corressi per le vie della tua mente, quando poi ti ho chiesto: e al tuo cuore mi farai mai scendere? L'unica risposta è stata una folata di vento. E ancora oggi ti chiedi come mai, da allora, la tua mente sia rimasta deserta. Ardo di bellezze invisibili ai tuoi occhi. Il mio fuoco lo noti solo quando ti bruci. Mi spiace per le tue scottature, ma se sfiori il vulcano, è probabile che la lava ti consumi. Come se fossi una vedova nera, mi usi a tuo piacimento, per poi lentamente uccidermi. Ma il mio corpo è tutto quello che puoi annientare, la mia anima rimane al suo posto, ben legata alle tue labbra. Usami e gettami come quando vuoi, ed io potrò solo continuare ad amarti. Conosco i tuoi segreti e li cullo durante la notte. Uccidimi e risuscitami, giorno dopo giorno. Non importa se non mi amerai, il mio amore basterà ad entrambi. Ricucirò i tuoi dolori ai miei. Così sarai eternamente mia, ed io sarò la tua preda preferita in questa caccia che prima o poi mi sarà fatale. Nascondo le mie parole dietro silenzi mai voluti. Ti parlo con gli occhi, consapevole che tu non mi sentirai. Ti bacio con le parole che non ti dico. Sono un fiore, sì, ma abbandonato alla morte tra le pagine di un libro lasciato a metà e mai finito, scritto da mani straziate e pronte ad abbattere le prime speranze. Sono un fiore dalle radici deboli, incapace di proteggere il mio corpo. È nato di una bellezza rovinata, con i petali spezzati, con la corolla marcia. Sono l'unico fiore del campo che nessuno coglierebbe mai, eppure sono qui ad appassire, avvolto dalla carta di un libro che non aprirà nessuno. Possiedi il mio corpo e subito ti convinci d'avere tutto di me, piccolo uomo, non capisci. Ottieni solo quello che voglio farti ottenere. Placa il tuo ego e ti sarà facile notare che di me non hai preso nulla. Sono io ad averti rubato l'anima. Ed adesso dimmi pure, credi ancora di aver vinto? Includes the poems that I'm reading today. Thank you so much for watching, and I hope you enjoyed. I'll see you in the next episode.